Buonadì a tutti, visti voi, te non parlare oggi, di 26 del mese di aprile, due messa e 26, abbiamo finito Seste Santuiogli, finito in gloria, e resino a poi trattenere a sorballo, e su salone di probania, anche troppo tardo, e poi erano già da Santa Giusta, in beato un altro evento, agli un dibattito poi su 28 di aprile in casa ruotesi in Cagliari questa manifestazione insomma può cercare di non restare a metà tardo, non cominciare più sbagliato, meno male troppo gente a carta abovato però sai sta chiesa comitato ha preparato insomma convitano tutto una bella che insomma. Bene, cominciamo diretto chi sono i tenori di oggi e andiamo a vedere come si presenta Sadia si presenta a Goi con la musica videata normale e si presenta su che lì la temperatura massima, minima, altra la fotografia, programmato tutto bello verde, no, narrata con le prende proprio rapponato prima e da ora adesso schimbe in poi. Bene, abbiamo un toccamento e dolo, oggi a pro de 90 anni, sinché è morta Pasqualina Piras, gatti a Lau, mamma di Giuseppe, Piero e Gianfranco, l'interno e l'unis casa a San De Mese e Sacrere Sant'Iogli. Condolenze e pazienza, sa famiglia tutto dalle parti dei visti. Addio, Giuseppe Pasqualina. Toccamento sportivo, la BT Volley in Nugola ha perduto 3-1 a favore del ASP di Nugolo, va bene, come questa partita è tornata, che adesso su 28 di questo mese, speriamo che recuperi, insomma, che dà fatta un recupero in questo senso, partita inveniente, il 28 in vista, è una partita di semifinale in Portumano, Piser di Tifu accudite intanto a fare che stifa e spingere la BT Volley che il numero ha vinto la prima, il primo set poi dopo insomma l'ha fatta recuperare dalle parti della numero Volley o ASP, un'associazione sportiva nuvoresa. Bene, andiamo da innanzi ieri beh, appunto due storno erano debito hacker adesso da Sacchena offerta da su comitato o Santo Ioio Domizza e 26 equinoche da gente che aggradisco che questi su uno adesso sprato in effetti la coratella non mi sono dimenticata della fotografare queste su Zambene veramente buono, vuol devonare, l'ha pazzazzato, e noi che abbiamo s'accorda, uguale, buonissima, complimenti a chi è la cucinata, poi ecco no, che si accorda, abbiamo poi la trippa che in patatas, la entra, insomma, entra che in patatas, insomma, questa pure veramente squisita, buona di tutto, insomma, del sapore, del sale, di tutto, ma veramente bene cotta. E poi, per ultimo, sul caso, veramente buono, questo caso, complimenti fino al misto, come siete vedendo, del vario tipo, veramente un ispero. Mi dispiace di non essere resistito a fotografare la coratella, venga la piccata in sul momento che li può fotografare e non ha portato in tempo. E no, che su vino, buono su matessi e poi su pane carasato, proprio di cusso appositamente, però questo tipo di cerimoniale, insomma, perché nasa, in modo tale che non esiste abbondanza sul resto del suo pane, se ne è piccato un voglieto, uno quadrato, in questo caso se lo mantenete per conto suo, insomma, ecco.
Bene, collammo sul giornale, in effetti però abbiamo già la scuola, in che sono colata probabilmente a funno, vabbè, lasciamola stappare, beste già essa mesa birra, che comunque poi non è nata, è cominciato ora su 28, e poi su 29 beste questo convegno in voluto di Giorgia Sproni, che pertanto la stappamo dopo, evidentemente come è stato trasmesso dal Mazzine e che sono spostate. E andiamo sul giornale, Unione Sarda, 11 pronto soccorso a rischio chiusura. Finiti i contratti dei gettonisti, proposta dei medici del CIMO per scongiurare il disastro. CIMO noi coi test, e comunque lui dimos, non c'è tregua in maggioranza, ancora tensione tra la governatrice e assessora Alessandra Tolle del PD sulla grave situazione della sanità. L'allarme pronto soccorso, 11 sono a rischio chiusura con la fine dei contratti dei gettonisti. Viene rilasciato dai medici del CIMO che presentano una proposta operativa per scongiurare il disastro estivo. Cronaca, Alessio Porco di Santa Giusta si schianta contro un palo. Il delitto di Monserrato, una banda nel mirino, il sospetto, il muratore ucciso perché difendeva l'amico. Il sospetto, si sospetta chi? Eh, allora, noi abbiamo a Mattarella, che Michele Sua, la Mattarella ora è sempre resistenza. Bene, andiamo a lasciare la pagina, alla Nuova, prima pagina, SOS scorte carburante agli sgoccioli, voli per un mese, cioè il carburante che beste, serviti massimo a assicurare il volo per un mese. In Trieri di Aereo Italia narrata continuità garantita, ma non sappiamo cosa accadrà a giugno. 25 aprile, corteo e spari, ferita una coppia. Todde a Nuoro, difendiamo la democrazia, Mascia, Susinnicu, Sassari, rischio neofascismi. Incidente stradale a Santa Giusta, con la moto si schianta sul palo, muore portalettere di 21 anni. Disequilibri, il deficit scende, ma l'Italia è in bilico. Puntiamo sulla qualità e non sui numeri. La mia Sardegna, Cheri, direttore museale. Andiamo da innanzi, ecco qua, inocchiamo Scalchinova, zona insomma, il coro Giusiniscolesu conquista Verona. Rientro in Sardegna per i componenti del coro Giusiniscolesu che nei giorni scorsi hanno partecipato a Verona alla 34esima edizione del concorso internazionale di canto corale organizzato dall'Agenzia Generale Corali Verona. Il gruppo, guidato dal presidente Pierluigi Fronteggio e dal maestro Giovanni Raffaele Dessì, si è confrontato con realtà europee provenienti dall'Ungheria, Germania, Croazia, Turchia e Polonia. Quindi hanno fatto bella figura, complimenti. Siniscola, all'agrario, allora questo qua. Siniscola, all'agrario, torneo di Morra con 11 squadre per Saturno. Complimenti. Mercoledì gli spazi dell'Istituto Professionale per l'Agricoltura di San Narciso ospiteranno l'atteso evento Murra 2026, Attovio de Murra Pro Dischentese. La manifestazione, poi studenti, insomma, voluta dal dirigente scolastico Sebastiano Lai per il suo profondo valore pedagogico e culturale, coinvolge gli studenti delle sedi di Siniscola e Dorgali. Il torneo si articola attraverso un regolamento preciso che vede la partecipazione di 11 squadre suddivise in 2 raggruppamenti distinti. La competizione inizierà alle 8:30 con il sorteggio delle lettere e quindi poi sull'abbinamento. Dall'industria alla rinascita, Ottana al Festival Life of the Holy. Questa è Mazzotta che ha sempre Massimiliano Mazzotta che ha che inchiesta di questo tipo. Il comune partecipa alla 13ª rassegna ideata da Massimiliano Mazzotta. Lo scopo
sviluppare dibattiti sull'energia e le aree industriali dismesse. Unify, c'è il sì alla variante per il centro storico. Approvata l'amministrazione comunale la variante piano particolareggiato del centro storico. Si tratta di un giorno significativo poiché dopo il tortuoso iter amministrativo vede la luce l'approvazione della variante che rende possibile effettuare interventi di manutenzione straordinaria altrimenti non consentiti dalla precedente obsoleta versione dello strumento urbanistico, spiega il sindaco Luca Monne. Va bene, quindi qualche spazio però potrà contare Domolo. Numero, l'ISRE resta senza presidente, ritardi sulla nomina di Moro, rischio di incompatibilità. Todde aspetta l'istruttoria. Intanto ecco, Leonardo Moro deve essere più candidato, insomma, che è sostituito all'Avra, ma questa cosa non è stata arrivata a compimento. San Francesco, Remoriano dell'Anto Francisco e l'Uvola, cresce l'attesa. La festa dal 28 aprile il villaggio Colle Cumbessias si rianima con l'arrivo dei pellegrini. Gli attuali priori preparano la partenza verso il santuario di Lula. Preparativi ed emozione accompagnano l'avvicinarsi dei festeggiamenti in onore di San Francesco di Lula, uno degli appuntamenti religiosi più sentiti del Nuorese. A guidare l'organizzazione sono i priori Giovanni Farina e Daniela Marungiu, che si sono recati nel santuario anche questo fine settimana per gli ultimi ritocchi in vista delle celebrazioni e per l'accoglienza dei nuovi priori Giuseppe Loddo e Luisa Puddighinu. Siamo felici, molto emozionati, ma allo stesso tempo sereni, dicono Loddo e Puddighinu. Non ci aspettavamo un affetto così grande e sincero da parte di chi vive e frequenta i santuari. Oh, bene. Una giornata dedicata a Pascheda Zau. L'associazione Pascheda Zau rende omaggio alla protagonista di Moti di Suconnottu. Appuntamento in casa Soldumurro in via Chironi alle 10 il risveglio. I ragazzi costruiscono insieme uno spettacolo con la regia di Gianluca Medas. Alle 12 l'incontro, i ragazzi salgono in scena, la piazza si anima come allora, alle 13 il pane condiviso, rinfresco conviviale con il pane simbolo di ciò che fu tolto di dignità negata, diventa gesto di unione e di comunità. In marcia ultramaratona e prevenzione del diabete, 80 km in 4 giorni per curare all'aria aperta il diabete di tipo 1 e sensibilizzare le comunità locali sui corretti stili di vita per prevenire il diabete di tipo 2. Dal 30 aprile al 30 maggio torna l'appuntamento annuale con l'ultramaratona a tappe della sezione sarda dell'ANIAD, Associazione Nazionale Italiana Atleti Diabetici. Una bella iniziativa, Andiamo dai Nantesi. L'urgenza sanità logora la maggioranza. Todde irritata per l'allarme lanciato dal PD. I Dem, PD insomma, Partito Democratico, ora un piano che superi la crisi. A quanto pare che insomma non si chiede scontriata. Bene, il disegno di legge, la variazione approvata venerdì sarà trasmessa in Commissione Bilancio. Deditemi ai danni, le manovra da 25 milioni per la medicina territoriale, 750 milioni complessivi manovrati nella variazione di bilancio, oltre un terzo sono dedicati alla sanità, la maggior parte sono destinati all'adeguamento del fondo regionale a quello nazionale, recentemente aumentato. 100 milioni dovrebbe invece servire a dare risposte rispetto alle urgenze denunciate nei giorni scorsi dal PD. Tra questi ci sono 10 milioni
per il 2026 che serviranno ad attuare la programmazione della rete territoriale di coerenza con il decreto ministeriale numero 77 del 2022, attraverso l'inserimento di nuove case e nuovi ospedali di comunità finanziati con il PNRR, tipo in pure. Oh, ai ai. Pronto soccorso in tilt, 11 a rischio chiusura, 11 pronto soccorso sono a rischio chiusura. La situazione già critica peggiorerà in estate. Il 30 giugno scadranno i contratti dei gettonisti e quindi ne mancare pure curso. Pazienti nei corridoi, allarme al San Francesco. La denuncia del sindacato degli infermieri, Nursing, ricovero negato per ragioni di sicurezza. Sono costretto a negare il ricovero proprio che va problema dei non ponere assenti, insomma. Situazione insostenibile all'ospedale San Francesco di Nuoro. La denuncia arriva dal sindacato degli infermieri Nursing. Reparti pieni oltre ogni limite, ricoveri gestiti in condizioni precarie e personale costretto a operare in un contesto sempre più critico, sostiene il sindacato tracciando un quadro di forte allarme. Cagliari più ricca di Genova e Torino, questo in base alle ultime indagini che l'hanno già mentovata. I dati sui redditi italiani del 2024, 4 comuni sopra i 50.000 euro pro capite, non sono Cagliari, non sono in Sardegna, La città più ricca d'Italia a gennaio aveva appena 67 abitanti, si chiama Maccastorna, è in provincia di Lodi e vanta un reddito medio pro capite di 72.684,51 euro, e quanto emerge da uno studio del Corriere della Sera sui dati di MEF, Ministero dell'Economia e della Finanza, che ha preso in esame tutti i comuni italiani sui redditi dichiarati nel 2025 con anno d'imposta 2024. Sono soltanto 4 i comuni che vanno oltre quota 50.000 euro. Dopo Maccastorna, al secondo posto, quello che a lungo era stato in testa, l'Aiatico, in provincia di Pisa, ed è sempre luogo di residenza di Andrea Bocelli, con 60.475 euro pro capite. A completare il podio un nome invece ben più noto, quello del borgo di Portofino, che era in vetta nel 2024 nel 2025. Nell'isola per trovare un comune della Sardegna bisogna scorrere la graduatoria, non ce ne sono nei primi 200 posti. Cagliari è quello più ricco nell'isola con 29,094 mila naturalmente euro dichiarati, ed è l'unico sardo che va oltre la quota 25.000. Tutti i dati lo siamo rasciutta. E andiamo da sport, aspettando questa partita Cagliari-Atalanta, il ballottaggio del gol, Kilikol, Borrelli, il turco vuole rilanciarsi dopo 2 panchine e le critiche, l'ex Brescia non segna da 5 anni, e comunque un scontro come idimolo, e sperava di chiocare qualche punto. I redditi dell'isola crescono del 4,9%, il primato a Cagliari, Onanì ultimo. Sempre in Onanì l'hanno posto a tirare via scuro. I sardi dichiarano quasi 3.800 euro in meno rispetto alla media nazionale, e comunque Onanì è pari che siete ultimo. Imponibile, eccetera, eccetera, va bene. Non l'amo già detto in dai articoli, no, capite. Solo ha aggiunto che Onanì, comune di Sardegna, è ultimo in tutta la graduatoria italiana. Zecche
Toppi e zanzare dalla regione 8,5 milioni. Risorse alle province per investimenti di disinfestazione. Zecche e toppi, Zoricheri specialmente, lotta a zecche, zanzare, blatte e toppi, approvata la ripartizione dello stanziamento di 8,5 milioni di euro destinati alle province e alle città metropolitane per l'esercizio delle funzioni in materia di controllo e lotta contro gli insetti nocivi, i parassiti dell'uomo, degli animali e delle piante e per la lotta ai roditori. Ci sono un problema a quanto pare in Palestina, un problema veramente serio, specialmente posso ci sono diabetico, che a quanto pare questo Zorichel sono attirato principalmente da esso diabetico. I nostri barracelli sono fondamentali per le comunità. Domani la conferenza regionale. Dall'incontro di domani si deciderà il futuro delle compagnie barracellari dell'isola. Domani alle 16, infatti, a Cagliari è prevista la conferenza regionale sulla loro organizzazione e sul funzionamento, convocato dall'assessore regionale degli enti locali, finanza e urbanistica. Nello specifico l'appuntamento è dedicato alla verifica dello stato di attuazione della legge regionale numero 25 dell'88 e al confronto su attività, coordinamento e strumenti normativi delle compagnie barracellari, presidio storico di tutela del territorio e sicurezza delle comunità locali, si legge nella comunicazione della regione e ne siamo perfettamente d'accordo. Frode sportiva, indagato Ronchi, questa è politica italiana, mi autosospendo, ma tornerò. A quanto pare questo va a Inter, insomma. Ha aperto un fascicolo sul disegnatore arbitrale. Dopo la denuncia di un ex assistente, 2 gli episodi finiti al centro dell'indagine, già archiviata dalla giustizia sportiva. E poi esos árbitros che andaban bene a Sinter. Stati Uniti, Iran, la strada per la pace sembra più in salita. Falliti, prima di cominciare, i negoziati che dovevano svolgersi nella capitale del Pakistan. Si fa sempre più in salita la strada diplomatica per scongiurare la ripresa della guerra tra Stati Uniti e Iran. In queste ore i riflettori del mondo erano ancora una volta puntati su Islamabad. La capitale del Pakistan attendeva, almeno nelle intenzioni, le delegazioni di Washington e Teheran per un nuovo round di negoziati, ma i dubbi dei giorni scorsi si sono rivelati fondati, i colloqui sono falliti prima ancora di iniziare. Alla fine a Islamabad è arrivato solo il ministro degli esteri iraniani Abbas Araghi nella prima tappa del suo tour diplomatico che toccherà anche Oman e Mosca. E quindi fa che neate noi trattando. Nei licei meno Manzoni e più AI, intelligenza artificiale. La scuola di Valditara divide l'isola. Rivoluzione nei programmi di studio. Le indicazioni del Ministero fanno discutere. Portas, Narata, Milano, cioè minano la libertà di insegnamento. Serra, più opportunità ai ragazzi, cioè quindi non sono, col giudizio non sono tutti d'accordo. Carburante, allarme Aero Italia, scorte fino al 1 giugno. Gaetano Entrieri, amministratore delegato della compagnia, cioè di Aero Italia, narrata, garantite le scorte della Sardegna, le rotte della Sardegna. I margini però si assottigliano, le raffinerie ci chiedono pianificazione. Picchetto, a breve la legge sul nucleare e l'esempio in Santa Giusta proprio può dare di questa questione sul nucleare che Picchetto Frattini e il governo non sono preparati su tosco
abbideide, in che è data de generatori modulari di energia nucleare che sono in fase sperimentale, quindi non si schia manco né cantiene a costare, né canto i scuria raggenerano, né si convengono o non convengono. Però Pichetto Frattini sta che approvare una legge delega e che legge delega che deve spartire come all'lampada da tutto un anno che dura questa legislatura che praticamente si vota attorno in lampada adesso 2027, entro di un anno può decidere su del costo del reattore modulare, ma in particolare può decidere su dei non beppone sasi scoria. La Sardegna non viene nominata, ma viene trattato l'argomento a che in riferimento a sismicità 4, cioè il valore di sismicità sia 4. E guardate bene che il valore di sismicità 4 praticamente per solo in Sardegna e in qualche loco del subcontinente, ma in zona già limitata. Quindi questo non sono preparando su tosco a bideire e probabilmente questa scomunicazione già non arrivare in estiu, quando la gente este a quella mode pensando a altre cose e non a sottosco che le preparano sul governo. Roma spari sul 25 aprile, ferita una coppia dell'Ampi. Hanno sparato che in una pistola a gara compressa al due anziano che è stito, cioè io che hanno sul vassoletto del Sampi in zucchero e questo pellegrino insomma che tenia tutto vestito e armato ecco arrivati sparato a questo due persone che ne manifestanti giustamente posa evento su 25 di aprile. Ma battapito pure altri episodi, spacco edificante, per esempio un cane calzato, lo schini, manifestanti che si bandiera ucraina, come che in Ucraina non va per resistenza, insomma, contro un aggressore, e poi in cane calzato pure la brigata ebraica, che è una brigata partigiana, o perlomeno la rappresentante della brigata partigiana, che partecipa al suo corteo. Dal nucleare ai missili, i nodi irrisolti USA-Iran. L'abbiamo già visto sul telegiornale, un cenno su di questa questione, piani nucleari e le capacità militari dell'Iran, le sue alleanze internazionali e le sanzioni che da tempo ne colpiscono duramente l'economia e il controllo dello stretto di Hormuz. In attesa di conoscere, questo è un suo argomento, in attesa di conoscere la risposta di Teheran alla proposta USA, sono questi i principali nodi che restano irrisolti tra Washington e Teheran, e specialmente Teheran si chiede mantenere sul controllo di Hormuz con suo dinari. Linea dura di Teheran, Trump ferma i suoi inviati. Hormuz resta chiuso, il presidente sarà guerra, non ci ho pensato, però intanto sta accumulando giordatos e naves e quindi la cosa non promette molto bene, cioè come hanno la Russia ha accumulato un esercito in treo a corsa su sconfine dell'Ucraina e te poteva promettere che non hanno a godere per una scheda. L'Iran non cede alle richieste USA, annullata la missione diplomatica. Gaza alle urne dopo 20 anni, cioè in Gaza sono andati a votare in Cisgiordania, si vota anche in Cisgiordania nel territorio non minacciati da Israele, si è votato insomma non in tutto canto Gaza chiaramente, ma neanche in tutto canto la Cisgiordania. Guardate che Gaza est manna più o meno quanto due al via su Sarto e Visti, quindi siamo le danne manco di questa provincia di Nuoro, cioè, manco di questa provincia alle Sogliastra, ecco, no? Solo che Sogliastra che manda mizza abitanti e in cui invece nana milione. Orban, Ungheria, lascia il Parlamento, ma resto in politica e va bene.
andiamo da innanzi e ecco qua lo che ho anticipato prima che non colato in coa, il 29 in Nugaro, ho questo pensiero grazie a un dibattito, un convegno, il lascito di Giorgio Asproni a 150 anni dalla morte. Relatore Diego Carlo, Salvatore Italo Deledda, Giuseppe Puligheddu, coordinata Anni Coppau, tutto questo a Tessa Biblioteca Sata, 29 di aprile 2026. Ecco, abbiamo andato poi adesso birra, preso birra di Don Tottoni e è tornata su 28 martis. In questo stiamo sterminato e non diamo l'appuntamento, torna a casa a San Matteo. Intanto Belciriaco che saluta, te pure Pastore Sardo e buona domenica a tutto canto e vi torniamo in cambio che ancora buona domenica a voi scuola. Stanno a men sorridere e Dio buono a tutto da Bizzi TV.